Su Manzano A i gudala di sainza Si lascia l'andare in sannù e di fiore Un'afurementola S'ombra sua si paghe di affozza-affozza In so sono di uno più voi Sonnito e lento Ma rigore di Neula a Manzano Che vada in ruta e pedra Basata dai carigni del suo sole In profumo di zizia che si offre nella salute A bello suo soio Godendemi il passare di sasora Anzi mente che questo rampo nodoso Che si gozano a bidere Cosa ruia aurora mattutina Che si assimizza di sintonata A boche di una gicula E la melodia di son montes O sanue di fiore se Fa l'analizzera senza sessare Appoggiandese a terra materna Come ente fizzio che mori in desizio della sare E il suo frusciare del suo sonno santicoso Sa fiammasi e tinchidia di frica e dia ballana Sovra suo pieno cantico De vozzanagentes Una silichetta ancora trommida Bocca seconda curiosa Appagendosi di questo silenzio Sobbottio carignano la seffa Impaccata magia del suo manzano Che manda serenità da s'animo E non davare peccato per il suo sole Che con il suo raggio di fuoco E calzi di sorriso Di uomini e mosso E calzi diossi